All'origine del tragico incidente costato la vita ai coniugi Graziano Baldo ed Ermiliana Toniolo ci potrebbe essere un malore. La Dacia Sandero su cui viaggiavano i due prima di schiantarsi era stata vista zizzagare da una testimone che era alla guida di una 500 che li precedeva nel tratto della variante della strada regionale 10 tra Este e Santa Caterina. La procura di Rovigo ha comunque aperto un'inchiesta per omicidio stradale colposo, indagato l'autista dell'auto articolato coinvolto nell'incidente. Tutti i mezzi coinvolti sono stati sottoposti a sequestro e verrà controllato il cronotachigrafo dell'auto articolato. L'autista del mezzo pesante, un 45enne di Sussegana, rimasto leggermente ferito, è stato sottoposto da prassi all'alcol e droga test, risultati entrambi negativi. Il pubblico ministero, viste le cause del decesso dei due anziani, non ha disposto l'autopsia sui loro corpi. Le salme sono già a disposizione dei familiari che dovranno ora decidere la data dei funerali. Marito e moglie di 79 e 76 anni di carceri viaggiavano al massimo a 60 km orari. Sono morti sul colpo, stavano tornando a casa dopo aver fatto visita al figlio Filippo che vive a Montegrotto Terme. Dal senso di marcia opposto in direzione Monselice viaggiava invece il camion della ditta trevigiana Grigolin che trasportava massetti per l'edilizia. Per l'autista, che ha cercato subito di frenare, impossibile evitare l'impatto con l'auto che aveva già invaso la corsia opposta. Il camion ha finito la sua corsa fermandosi di traverso e bloccando tutte e due le corsie della strada regionale 10. L'auto dei coniugi Baldo invece si è schiantata contro il guardrail, un impatto devastante che non ha lasciato loro scampo. I vigili del fuoco hanno lavorato a lungo prima di riuscire ad estrarre i corpi senza vita. La morte di Graziano ed Ermiliana ha gettato nello sconforto i due figli, Filippo ed Elena. La coppia stava tornando a casa a Carceri, nel piccolo paese, tutti li conoscevano. L'ex sindaco Tiberio Businaro, con un messaggio pubblico, ha espresso il cordoglio e la vicinanza di tutto il comune.